5, 4, 3, 2, 1, vai! 6, 80 vista, destra 4, 2 tempi, lascia, 2 tempi, lascia, 30, destra 3 più, lascia, 20, destra 4, 50, ai diri, sinistra 4 meno lunga, per destra 4 lascia, destra 4 lascia, per destra 3 più tieni, 3 più tieni, 20, sinistra 3 più lascia, 3 più lascia, per sinistra 3 meno lascia, 30, sinistra 4, in destra 3, in molta attenzione sinistra 3 su ponte, in destra 2 più, 40, stai a sinistra, a rail, sinistra 3 tieni, in destra 3, vai! lascia, 50, destra 3, ritarda, tornante sinistro, 50, al muretto, sinistra 2, 2 tempi, 2, 2 tempi, in destra 3, lascia, subito tornante destro, 4, in sinistra 3, 20, destra 3 più lascia, per destra 3, in sinistra 4 tieni, in sinistra 2, 20, destra 4 meno tieni, 4 meno tieni, sinistra 3 più, tieni, per destra 3 più lunga tieni, in 20, tornante sinistro, attenzione, 40, sinistra 3, 3, per destra 4, al centro lascia, per destra 3 lascia, 40, ritarda, rail, destra 3, per destra 3, per destra 3 più, non tagliare, 40, sinistra 4, al centro lascia, per destra 3 più tieni, per destra 3 più, per destra 3 lascia, 80, stai a sinistra, allo specchio, destra 3 più, per sinistra 4 lascia, 20, sinistra 2 veloce, 30, stai a sinistra, ritarda, ritarda, destra 3 lascia, 30, entra a destra 4 lunga, apre, 40, sinistra 3 più, tieni, 3 più tieni, per molta attenzione, tornante destro, 30, sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, 2 tempi, per sinistra 4 più, 2 tempi, per sinistra 4 più, per destra 4 tieni, 30, ritarda, molta attenzione, tornante, tornante sinistro, ritarda, destra 3, meno lascia, 30, destra 4, destra 4, per sinistra 3 più lunga, 30, destra 4 tieni, per sinistra 3 più, per sinistra 3 più, e destra 3 tieni, 20, sinistra 3 meno lunga, apre, tieni, 3 meno lunga, apre, tieni, per destra 3 meno, lascia, molta attenzione, destra 2 più, 2 più, per destra 3 due tempi, lascia, 20, tornante destro, per ritarda sinistra 2, 40, attenzione, destra 2 meno, apre, 4 tieni, apre 4 tieni, sinistra 3, in destra 3 meno, 3, in destra 3 meno, per sinistra 3 più, in destra 4, in sinistra 4, 50, ritarda, destra 3, per sinistra 3 due tempi, apre 4, apre 4, per destra 4 tieni, 4 tieni, e sinistra 3, 20, ritarda, destra 3 più lunga, 3 più lunga, tieni, 3 più lunga, tieni, per sinistra 3, 100, 300, 300, sinistra 4, per destra 4, 40, stai a destra, la casa, la casa, tornante sinistro, 20, destra 4, per sinistra 4 lunga, 50 vista, 4 lunga, 50 vista, 30, sinistra 4 lunga, 30, sinistra 4, per sinistra 4, in destra 6, lascia, 30, destra 4 lunga, 30, sinistra 4 tieni, 20, 20, condosso, stai a sinistra, destra 3, lascia, in sinistra 6, vai, calmo, sinistra 6, calmo, destra 6, vai, 30, sinistra 4, in destra 3 più in sinistra 3, 30, destra 4 più, 4 più, 30, sinistra 3, 20, destra 3 lunga, chiude, lunga chiude, lunga chiude, apre, 20, a rail, sinistra 3 più, in destra 3 tieni, 20, sinistra 3 più tieni, 20, ritarda tornante destro per sinistra 3 in destra 5 30 sinistra 3 più tieni in destra 3 tieni in tornante sinistro in destra sinistra 6 destra sinistra 6 per sfiora destra 6 lascia 20 fine PS